Claudia, sei pronta? Abigail, non sono sicura di voler andare in discoteca E perché? Perché non so ballare, non so ballare Ma ballare è facile, dai su, vieni Va bene, vengo ma non ballo, non ballo Ok Sì, vabbè, vai in discoteca e non vai a ballare Ma che cacchio stai a dire, Claudia? 3 ore dopo Beh, secondo me questa alla fine non viene Claudia! Eccomi arrivai, sono arrivata Ammazzano, la musica è troppo alta, mi fanno male le orecchie Ma Claudia, stai dentro una discoteca, ovviamente così Ah, poi che si fa? Sli balla No, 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 io mi sono portata i libri Così, mentre tu balli, io mi metto a studiare No, vabbè, ma stiamo scherzando Siamo in discoteca da vi quei libri Qui si balla Ma non so ballare, non so ballare Devi sentire la musica, sente la musica Questo è il reggaeton Sì, mi pare che è un reggaeton Mi pare che è il reggaeton Adesso però, provaci tu Va bene, io ci provo Vai Dale, ma gasolina Mi encanta la gasolina Dale, ma gasolina Io qui sono migliore No te ne ho ore Che la pista, non chiamalo Ma, Claudia! Non sapevo che avevi tutte queste due occhi Ma come fa quel movimento con il cu? Ma la maggiore, fa la menore Fa che la sore, deve soare Guardate!